Due ditte del Trevigiano, una a Cornuda e l'altra a Montebelluna, avevano affidato a lavoratori clandestini cinesi, sfruttati in nero e occupati in condizioni estreme, il confezionamento dei camici ospedalieri di infermieri e medici e gli imballaggi di carta e cartone di dolci e colombe di Pasqua di grandi e noti marchi di pasticceria che presto ritroveremo tra i banchi dei nostri supermercati. Ora è da capire se i cinesi irregolari e molti clandestini erano preferiti agli italiani, occupati regolarmente ma per i quali si dovevano pagare, come noto, gli ammortizzatori sociali. Le ordinarie verifiche riguardano anche eventuali utilizzi di ammortizzatori sociali da parte di una committente, poi l'utilizzo di lavoratori in nero da parte della ditta oggetto del controllo di questa notte. Il blitz signoressa di Trevignano, con gli ispettori dell'INPS e INAIL, anche vigili del fuoco e polizia. Tra gli operai irregolari scoperti anche i 3 clandestini con un 38enne negli anni scorsi già arrestato, condannato e finito in carcere per rapine, estorsione e minacce e per aver preteso armato di pistola il pizza da imprenditori cinesi sempre del Trevigiano. Verrà accompagnato per partire stasera stesso per la Cina all'aeroporto di Milano da personale di polizia. 20.000 euro al momento è la sanzione comminata al laboratorio, ora chiuso, e dove gli operai, come d'abitudine, lavoravano, mangiavano e dormivano nello stesso capannone. Sopra le loro teste, appesi e pronti per essere cucinati, al posto dei salami, dei polletti nostrani. Come molto spesso capita nelle comunità cinesi, il luogo di lavoro diventa anche il luogo di abitazione, con questo connubio tra ambiente domestico ed ambiente lavorativo.